pista del treno, l'abbiamo costruita!
Che fai, Diego? Sono perché? Oh no, mi sono bloccato! Oh no! Aiuto, non voglio essere aspettata! Che arriva, Oh! Bravo! Fai il ponte! Bravo, il ponte, Diego! Oh! Che bravo! Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, iscrivetevi al canale Davide Diego Toys e mettete tanti like e passate sul nostro Instagram per darci delle nuove idee per i prossimi video. Ciao!